Flair Io sono Alejandro Garzia Te gusta la salsa? Ma che cazzo sta facendo? Non ne ho idea Allora? Te gusta? Sacatele los huevos, pendejo Arrivo subito Ragazzi, si? Ci sta Fermi tutti, fermi tutti Che cazzo ti ha detto? Mi ha detto pendejo Cerca pendejo sul telefono Si Cosa vuol dire? OH SHIT